Oh, oh, non mi sento in cuffia, oh, Deep, Michael Mack, Manavalan Sass, fatto di crack, scanche cognac, click clack, soul black, reddito attacco, like the duck on the car, off my close stunt, man, non ho mai visto Grindhouse, guardo nell'istante, la gente non capisce niente di hip, di hop, di rapper, di come funziona la mia mente, oh, tecniche da stack, like tech, col flow di Ramon Deckers, vi, vi spezzo, vi, vi, vi spezzo, vi, vi spezzo come cracker, Sì, sì, faccio scontrare i miei pensieri d'assassin, come bikini cin cin, I need cash, hashish win